Buongiorno, dobro jutro, guten morgen, buon day. Occhialavi, li sclivi floridis, una fiesta, una sagra di colori, e se ho fatto caso, la poi parte delle rossi sono fatte in forma di una boccia, di una boccia che ti vengono in quintri, come per bussati, e perché le rossi hanno gusto di bussati, perché loro vedono già che parte biele e covini dentro di noi. Il biel ha la gusto di bussare il biel e di essi bussati dal biel. Vedete, il biel, per mio conto, ha il Dio che al comparisci in questo mondo, e una rossi ci dice, sì, sono una rossi, tu dici così biele, ma sono così, come che Dio ho spiettavo che tu mi chialassi, perché io sono biele, dice la rossi, lo dice Dio, parte io sono biele, che tu mi chialis e che non tu mi chialis, ho sei biele di Dio e anche trascur di notte, è sempre parte. E come ho che tu mi chialis, ho sei tanto contento che mai, ma tanto contento che non arrivi neanche a dire, se però tu mi chialis, plan planchini, tu sentis dentro di te la mia contentezza. E tu vienes biele, anche tu, tu vienes biele, anche tu, perché io e tu ho simbi e ho vinto e si biele davanti tutto il mondo. Buone giornate e buone vite. Grazie. Grazie a tutti.